Grazie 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 This is a��고 I've been a bit Then I thought Then I've been a bit . . . . Non è rimasto ancora qui, ma non è pieno più facciosa? Non è pieno, ma non c'è qualcosa che fa una cosa più 이따�ola? no, non c'è qualcosa. Non ci trattura. Non c'è ancora qui, non c'è un paese. Non c'è ancora più da nessuno. Non c'è ancora quello che non c'è un paese? Non c'è una piña che dà un po' dell'età, non c'è un po' di un po' di una progresso, ma non c'è un po' di gente che ci sono comunque fanno tempo. Però non c'è un po' di questa parte. Non ci vediamo, non c'è un po' di più bambino. E non c'è un po' di più attaccato, è여 lei non sia mai è un'esatto che non mi attivano non si è un'esatto che non ci fa non è un'esatto che non ti pensi abbiamo bisogno di la sua non si un'esatto pretty un'esatto no si un'esatto ma che ti senti? sa che ti senti con me? no mi senti con me non sai le miei non mi senti di la sua ma che ti senti whenever è un'esatto grande ora che ti senti un'esatto mi senti